Eccoci qua, partiti. Siamo tornati, siamo ufficialmente tornati dopo la puntata di settimana scorsa, quello che è stato poi l'episodio 0 con Matteo Rapanà, direttore del MAG. E il direttore mi ha detto che potevo continuare in questo percorso, in ogni maledetto museo live. E quindi benvenuti ufficialmente alla prima puntata di ogni maledetto museo live. Ospite quest'oggi il direttore o comunque il referente per i musei civici di Belluno, il dottor Dennis Stone, quale Ciao Michele. ringrazio. Grazie. Come stai, Dennis? Bene, dai, compatibilmente con la situazione. Stiamo Compatibilmente. bene. Allora, come stai vivendo? Innanzitutto, dove ti trovi? Dove ti Io sei sono, trovato anche tu? sono- sono a Palazzo Fulcis, Mhm. quindi diciamo continuiamo a presidiare le sedi espositive, naturalmente non siamo aperti al pubblico, quindi continua l'attività amministrativa, di ricerca per quanto possibile, anche se naturalmente non abbiamo più gli appuntamenti e nemmeno appunto l'attività verso il pubblico, insomma. Ok, ascolta, ehm, come un po' quello che sto cercando in questo periodo, come ho detto, è quello di dar modo a direttori, curatori, ai professionisti della cultura di raccontare un po' quello che stanno facendo. Una piccola premessa, magari diciamo chi sei, ecco, e ti lascio un po' raccontare di questo museo. Qual è stato il tuo percorso di studi che ti ha portato poi anche a dirigere effettivamente i musei civici? Io mi sono laureato in storia dell'arte, un percorso abbastanza tradizionale all'Università di Padova, Sì. dove ho conseguito anche il dottorato di ricerca. E poi ho continuato l'attività accademica di ricerca accompagnandola con il lavoro anche alla Fondazione Giorgio Cini di Venezia, dove sono stato vari anni. E poi dopo ho svolto una fellowship al Metropolitan Museum di New York e rientrando in Italia poi ho vinto il concorso qui ai Musei Civici di Belluno come conservatore. Quindi sono uno studioso principalmente di pittura veneta del 6-700, però mi sono adattato anche alle funzioni, diciamo, più generali, amministrative, anche di gestione dei beni culturali. Tu sei arrivato Tutte a le sfide Belluno, che implicano, che riguardano la gestione del museo. tu sei arrivato a Belluno nel 2014, giusto? Sì, esatto, sì, sì. Perché mi ricordo appunto, per chi non lo conoscesse, Belluno è la mia città, tra virgolette, anche città natale, e quando dovevo fare la laurea, dovevo discutere comunque per la laurea magistrale, la mia ipotesi di tesi era legata era una proposta di utilizzo dei social media e mi ricordo di essere arrivato nella vecchia sede ancora del museo e di averla incontrata e tu mi hai detto una cosa tipo ok, lasciami un secondo fare ordine, appunto, lasciami fare ordine che sono appena arrivato a dirigere comunque l'istituzione e dopo ti do volentieri una mano, ecco, quindi ci conosciamo da 6 anni, quindi tra una cosa e quell'altra. Sì, sì, no, infatti è diciamo, il caso del tuo museo, perché tu lo conosci prima di me, nel senso che essendo bellunese, eh, certo, conosci insomma la sua storia, se vogliamo, anche meglio di me. No, Io, meglio no, di sicuro meglio no. no, diciamo che l'hai frequentato sicuramente prima di me da ragazzo, da bambino, insomma, in questo senso. E no, quando sono arrivato, diciamo, la sfida più grande era stata appunto quella di progettare il riallestimento del museo nella nuova sede di Palazzo Fulcis, Infatti ricordiamo che prima era nella sede in Piazza Duomo. il Palazzo dei Giuristi, dove ancora esiste la sezione archeologica, e invece la sezione storico-artistica dal 2017, quindi sono già 3 anni, dal gennaio 2017, si è trasferita qui a Palazzo Fulcis, quindi abbiamo dovuto ripensare un po' tutto l'allestimento, i servizi, eh, l'organizzazione anche museologica della collezione. Ok, entriamo un po' nello specifico quindi di Palazzo Fulcis, ok? Vuoi raccontarci un po', innanzitutto,
è un palazzo stupendo. Ecco, per chi ancora non l'avesse visto, mi raccomando, andate perché è veramente stupendo. E vuoi un po' raccontarci, ecco, un po' com'è stato questo entrare, come inaugurare alla fine, perché alla fine è un nuovo museo. Sinceramente, io negli ultimi anni ho visto c'è stata una sorta di ritorno alla passione per la cultura grazie a questa inaugurazione, a quello che siete riusciti a fare. Sì, allora, guarda, innanzitutto il nostro museo ha una caratteristica che è rara, nel senso che molti musei civici sono per lo più edifici religiosi, Mm. conventi, monasteri o se no magari castelli riadattati Mm. a musei civici, no? Se pensiamo a so, Castelvecchio, Musei di Padova, gli stessi musei di Treviso. Palazzo Fulcis ha questa caratteristica di avere insieme l'edificio di palazzo settecentesco e una collezione civica che non è principalmente nata per questo luogo e quindi si sono dovuti reciprocamente adattare, però il connubio lo rende anche un edificio, un museo con delle caratteristiche abbastanza uniche che forse si ritrovano in qualche museo a Venezia Mm. più che in altre città della Ok. terraferma. Il, E devo dire che sì, in questi 3 anni abbiamo avuto la percezione di che cosa significa un museo per una città, nel senso che ehm, ehm, abbiamo avuto proprio la dimensione dell'importanza di un luogo di riferimento per la cultura, gli scambi, i dibattiti, gli incontri, insomma, la vita culturale e la differenza che può fare. Ovviamente nel vecchio museo tutte le attività accessorie per questioni di spazio non erano possibili, mentre qui abbiamo potuto insomma, realizzare varie e numerose iniziative in più. Beh, qua il merito ovviamente è da distribuire innanzitutto a voi come istituzione per essere riusciti comunque a costruire questo unicum, perché per me rimane un unicum, e ovviamente ai comuni di Belluno e a Cariverona, un po' quindi a questa collaborazione tra pubblico e privato, dai, definiamolo, anche se non è proprio Sì, così. e anche tante iniziative che vengono dal basso, per così dire, per Infatti, usare questa brutta espressione, no, no, ma che diciamo, è un po' di paternalismo, ma diciamo, ovviamente le risorse interne non sono moltissime, no? Anche a livello di personale, però abbiamo avuto vari, insomma, come dire, suggerimenti, anche ispirazioni, anche collaborazioni, a volte sollecitate, a volte richieste direttamente. Quindi insomma il ruolo di Fondazione Teatri, il caso del cinema all'aperto con Fulcis Open Air insieme col Cinema Italia e varie bellissimo. altre iniziative, insomma, documentano il fatto che da un lato ci si può rivolgere alla città e trovare risposte, dall'altro che la città a volte è essa stessa che si muove verso il museo e insomma è bello essere un punto di incontro in questo senso. Che collezioni ci sono in questo momento all'interno di Palazzo Fulcis? Allora, come spesso accade nei musei civici, sono collezioni molto eterogenee, nate nel corso degli anni e secoli e arricchitisi di volta in volta tramite donazioni e acquisti. Quindi andiamo sostanzialmente dal materiale lapideo, iscrizioni che possono essere medievali, anche molto antiche, 1200 e da lì in poi, alla pinacoteca, la parte di scultura, la parte anche di arredo che va ovviamente principalmente dal 300-400 fino ai primissimi del Novecento, con dei punti di forza che sono dati anche dai grandi maestri che sono nati in questo territorio, particolarmente fortunato in questo senso, quindi i vari Ippolito Caffi, Sebastiano e Marco Ricci, Andrea Brustolon, per non dire di altri. Quindi una collezione che è molto votata al territorio, ma non solo, perché ad esempio la Pinacoteca Giampiccoli presenta, che è stato il primo fondo donato nel 1872, presenta anche varie opere che sono più in generale di arte veneta, italiana, rinascimentale. Ma ecco, parlare di artisti bellunesi spesso vuol dire parlare anche di artisti di dimensione italiana, se non europea. Mm-hmm.
E poi venne il coronavirus, giusto? Voi avevate cominciato, avevate già fatto dei progetti, immagino, per tutta la programmazione poi anche estiva, e poi all'improvviso arrivò l'impatto, ovviamente, come in tutto il mondo, del coronavirus, al quale avete risposto con una bellissima iniziativa che io appena l'ho vista ho detto wow, cavolo, complimenti perché è stata Alfabeto Fuccis, appunto. Sì, beh, naturalmente questa situazione di pandemia è terribile sotto tanti punti di vista e certamente la chiusura dei musei è solo una faccia di questa tragedia, che però insomma avrà delle ripercussioni insomma, sul mondo della cultura e più in genere di come ci si approccia ai musei. Naturalmente tanti progetti sono stati così accantonati, per fortuna non avevamo in corso o sul punto di aprire delle iniziative espositive che richiedessero ecco, prestiti anche importanti, insomma pensiamo diciamo, ai drammi tra virgolette delle mostre di Raffaello o di Sfida al Barocco a Venaria o Tiziano a Londra che praticamente hanno inaugurato e hanno chiuso immediatamente, quindi non l'ha vista nessuno e forse non le vedrà nessuno se non ci saranno delle proroghe, o chi ha in questi mesi insomma, aveva programmato delle aperture. In questo senso siamo stati, diciamo, più fortunati, nel senso che siamo più agili e possiamo indirizzarci verso progetti, diciamo, di portata forse più ridotta, ma che potrebbero consentirci di ripartire a breve. E viceversa, sì, abbiamo cercato, come tanti altri musei, di insomma, far arrivare le collezioni nelle case delle persone, non con l'idea che diciamo, questo possa sostituire la visita, che trovo sempre diciamo, un po', sì, se vogliamo, assurdo o esagerato, no? Concepire il museo virtuale come un vero sostituto. Ma da un lato come un senso di educazione, di vicinanza, e dall'altro anche con l'idea di suscitare un desiderio, no? Che era quello che io avevo da studente quando leggevo il manuale, vedevo le foto delle opere e non vedevo l'ora di essere lì davanti a loro, no? Come un bisogno fisico. Spero che anche questi video poi suscitino questo desiderio nel momento in cui finalmente li riapriremo e ci sia un desiderio ecco, di riprendere il contatto con la normalità, con le nostre vite e anche con questa parte del nostro patrimonio. Beh, ma proviamo un attimo a raccontarli, perché allora nei commenti sotto è incollato il link, quindi potete andare a vedere direttamente e a seguire il museo. Però se vuoi raccontarci un po' questo Alfabeto Fulcis, di che cosa si tratta? Molto brevemente abbiamo elaborato 3 minuti, sostanzialmente una media di 3 minuti di video, fatto anche in maniera un po' artigianale, ma quello che quello che serve, scegliendo delle parole chiave legate all'alfabeto, quindi iniziando dalla A di Alpago Novello, l'architetto del palazzo, Valentino Alpago Novello, per poi insomma scegliere altre parole chiave per raccontare insomma un po' le collezioni, un po' la storia di questo edificio. E mi alterno io e in parte il nostro assessore Marco Perale, che pure è uno storico molto preparato, e abbiamo anche coinvolto un tirocinante all'Università di Padova, Enrico Tonin, che ha dovuto interrompere naturalmente il suo tirocinio, ma ha proseguito, per così dire, in remoto la collaborazione, quindi elaborando alcuni di questi testi. Quindi abbiamo attuato una strategia anche di smart working o guarda, hai detto bene una cosa, perché infatti non ho voluto interromperti, però mi è piaciuto tantissimo, siete stati più agili da un certo punto di vista rispetto magari a grandi musei che avevano magari delle mostre più imponenti, ecco, non più importanti, più imponenti, e siete riusciti a lavorare meglio, quindi un po' il pro, se vogliamo trovare anche dell'essere magari una realtà più piccola rispetto ad altre, è anche questa
questo essere più leggeri, proprio essere una startup da un certo punto di vista. E essere riusciti comunque a imbastire, perché io, come dicevo, sono rimasto molto molto colpito da questo alfabeto Fulcis, e lo seguo costantemente, quindi fatelo, mi raccomando, andate, seguitelo, perché è a che lettera siamo arrivati? Beh, stiamo in via di conclusione oramai. Siamo arrivati alla lettera P, Sì. porta, e quindi penso che se come temo questa chiusura proseguirà, dovremo anche passare. Reinventarsi, passiamo ai numeri. Cos'è che passiamo all'alfabeto? Non so. Sì, pensavamo di passare ai numeri, una sorta di decalogo. Sì. Ecco, vedi, ecco, infatti, perfetto. Ascolta, allora abbiamo visto che questo aprirsi, secondo te, vediamola così, secondo te questo aprirsi, questa condizione in cui siamo arrivati, quindi questo coronavirus che ha messo i musei nella condizione di aprirsi obbligatoriamente verso l'esterno, sarà un qualcosa che rimarrà? Sarà una base di partenza? Ovviamente tutto si può migliorare come qualsiasi cosa, però può essere effettivamente una svolta. Io tempo fa ne parlavo e dicevo che lo vedevo molto come il cigno nero questo evento, quindi quello che potrebbe in un modo o nell'altro causare un cambiamento veramente nel modo di comunicare, nel nostro caso, per il museo. Ma sai, indubbiamente può aver accelerato un processo che era già in atto, voglio dire, Sì. chi aveva un'idea forte di museo era già consapevole della necessità insomma, di raggiungere il proprio pubblico reale, potenziale o anche così digitale, nel senso che anche persone che probabilmente per ragioni così geografiche non sono magari interessate più direttamente a vivere quotidianamente il museo. Ecco, chi aveva quest'idea di museo era già consapevole di questo. Noi, peraltro, insomma, abbiamo già attivato i nostri canali, 3 canali social, insomma, Instagram, Facebook, Twitter, raggiungiamo circa 10-11 mila persone, insomma. E quindi c'era già questa consapevolezza. Indubbiamente questa situazione ha accelerato anche per molte altre realtà questo bisogno, insomma, di essere parte del dibattito, parte della comunità e di raggiungere, insomma, il proprio pubblico là dove si trova. Mm-hmm. Se questa possa essere, diciamo, una trasformazione di lunga durata, solo il tempo lo dirà. Penso che insomma, da un lato ci sarà la consapevolezza dell'importanza di questi mezzi, Sì. anche da parte di coloro che non ne hanno mai troppo approfittato. E dall'altro ci sarà la consapevolezza che questi mezzi non sono mai, diciamo, alternativi in tutto e per tutto alla visita, cioè nel senso anch'io ho seguito altre realtà, musei anche molto più importanti, più grandi del nostro, e la sensazione, la domanda che mi faccio è quando tornerò a rivederli, no? Quando tornerò a percorrere quelle sale che ho così amato. Quindi in un certo senso sarà anche l'occasione per capire che nulla ci è dato per scontato, insomma, sia nella nostra vita sia nella nostra così esperienza, e insomma sarà anche l'occasione per, tra le altre cose, amare ancora di più questi patrimoni. Concordo pienamente, infatti ne parlavamo appunto, come ti ho anticipato un po' anche settimana scorsa con lo stesso Matteo Rapanà del MAG. Opinione comune è quella appunto di riuscire a garantire chiamiamola una fruizione anticipata, ok, online, ma che per forza di cose debba concludersi per i visitatori offline, per riuscire ad immergersi veramente in quello che magari ha visto online, di quello che ha studiato. L'esempio che ho portato io è stato in merito alla mia visita in Egitto, del fatto di come io abbia
prima studiata, nel caso specifico era della Valle dei Re, e questo mi ha aiutato durante la spiegazione della guida fisica anche ad avere ancora più, di apprezzare ancora più l'esperienza stessa. Quindi non so se concordi, ma immagino di sì, che tutto debba cominciare online, ma che per forza di cose l'esperienza dal vivo del museo non smetterà mai di esistere, giusto? Infatti, guarda, ne riflettevo in questo senso. C'è anche questo libro recentemente tradotto da Sellerio, Pezzi da museo, con questa introduzione Nick Serota, l'ex direttore della Tate Gallery, che citava appunto il fatto che non smetteremo mai, cioè la caratteristica del museo è proprio creare questa connessione diretta con gli oggetti, Sì. no? Questo rapporto intimo che si crea tra visitatore e l'oggetto, no? Quasi senza mediazione. Quindi questo non mancherà mai, cioè questo che rende la forza dei musei che esistono e resisteranno nel tempo rispetto ad altri che magari hanno così contenuti più, come dire, aleatori. Quello che dici giustamente è che il digitale dimostra la sua forza nell'apprendimento, cioè questi mezzi video, ma anche magari applicazioni o altri sistemi digitali, devono essere sicuramente migliorati, implementati, comunque usufruiti dalle istituzioni proprio nell'ottica di migliorare un apprendimento sia prima della visita sia durante la stessa. E in questo senso questo facilita poi dopo e rafforza anche l'incontro che si ha, no? con l'opera d'arte, che è un aspetto quasi emotivo, se vuoi, talvolta anche irrazionale, che elude questi aspetti, no? di conoscenza, però la conoscenza invece può rafforzare poi questa esperienza diretta. Bellissimo, bellissimo come ragionamento. Mi collego appunto, giusto per... tanto stiamo andando anche verso un po' la chiusura, ma questa cosa dell'applicazione, con voi, la realtà di Belluno è stata una delle prime, soprattutto il vostro museo, a far parte di questo grande progetto della provincia di Belluno, che era il progetto Sensi, nato nel 2015, per garantire la fruizione della cultura anche per ipovedenti e non vedenti, da lì lo sviluppo di una soluzione e l'aggregazione di altri musei. Nel mondo dove stiamo andando, quindi proviamo a tracciare un po' il futuro, tra virgolette, di quello che vedremo. Cos'è che auspichi? Ecco, abbiamo parlato di riuscire ad andare incontro alle persone prima della visita, aiutandole a capire meglio certe cose, portarle in loco, garantire una fruizione sia con l'applicazione, ma soprattutto quindi con una guida che possa aumentare il valore stesso dell'esperienza. Cosa che auspichi adesso per il prossimo futuro? Se tu potessi avere, non dico la bacchetta magica per cambiare le cose, perché ovviamente nessuno ce l'ha, però quali potrebbero essere le cose? Due cose molto banali, se vogliamo, ma insomma che potrebbe dirti chiunque tra i miei colleghi. Ma uno da un lato che sì, diciamo, noi come curatori e più in generale come pubblico si riesca a suscitare veramente l'interesse e la curiosità come cittadini di chi ci segue, dei potenziali visitatori. Nel senso, se vogliamo, stabilire l'importanza del patrimonio come una riscoperta continua, a discapito, se vuoi, dei momenti effimeri, magari di mostre anche importanti o a volte meno importanti, però limitate nel tempo. Quindi far sì che diciamo, il visitatore non sia interessato solo a quello che conosce, ma viva il museo proprio come un'esperienza di conoscenza. È un po' insomma, un auspicio da mondo ideale, però vediamo che molto spesso le dinamiche
della visita sono quelle un po' vado a vedere quello che già conosco per altre vie, altri mezzi di comunicazione, per quello che conosco dalla TV, ecco, cose di questo tipo, no? O quei soliti nomi. E viceversa poi che ci sia anche la voglia di investire sulle persone che lavorano in questi musei. Cioè, noi facciamo anche a livello così generale o dei grandi discorsi che si sentono, no? Si fanno tanti grandi discorsi sui musei anglosassoni, musei stranieri che sono molto più attrezzati, molto più, come dire, intelligenti e anche leggeri, se volete, rispetto alla cultura tradizionale italiana, ma sono anche musei che valorizzano professionalità molto diverse. Quindi ci sono i dipartimenti di comunicazione, ci sono i dipartimenti di didattica, ci sono i dipartimenti di restauro, quindi non si può pensare di esaurire le tante attività di un museo, insomma, con pochissimo personale. Bisogna pensare e guardare alle tante professionalità che stanno nascendo e che ci sono già presenti, ma che spesso si traducono in forma di collaborazione temporanea, magari legata a dei progetti, e invece stabilizzare, ecco, queste persone, queste figure, consente di progettare più a lunga scadenza, ed è quello che forse manca, cioè una progettualità un po' a medio o lungo periodo. Anche perché a breve, adesso diciamo a breve perché anzi non possiamo nemmeno dire a breve, però a Belluno verrà inaugurato un ulteriore museo. Sì, in questo senso registriamo positivamente un altro investimento Infatti, giusto per importante. parlare, giusto per non mettere ulteriore a proposito di parlare di Perché persone. dopo Palazzo Fulcis l'obiettivo è inaugurare anche la nuova sede, Palazzo Bembo, con il museo archeologico. Quindi il museo archeologico che adesso si trova ancora a Palazzo dei Giuristi, con la vecchio allestimento, dovrà, ecco, trasferirsi con nuovi anche pezzi, poi raccogliendo il materiale che è un po' in deposito presso la sovrintendenza, presso l'auditorium, quindi un museo archeologico più grande, più articolato e moderno. Mamma, bello. Un palazzo pazzesco anche quello di Bembo. Ecco, la fortuna, merito di quello che state facendo è anche dato da questo contesto. Due palazzi che sono veramente stupendi, quindi sia il Fulcis che il Bembo, visto anche il Bembo ultimamente dall'interno, è un qualcosa che toglie il fiato. Per concludere, non vorrei fare una domanda però nel senso, ne hai già parlato anche un po', ne hai già parlato anche un po' te di queste competenze, ecco, che molte volte non si ha la possibilità di. Mi collego quindi a una domanda che mi è stata fatta su Facebook ultimamente, che parlando dell'online diceva sì, ok, i musei sono arrivati tardi, sono arrivati con 15 anni di ritardo. E io ho posto un'altra domanda a questa persona, ovvero gli ho detto, ok, ma per colpa di chi? Ok, perché mi sembra che ad oggi sia dato molto dallo spirito di inventiva comunque di voglia di portare il museo online più dall'interno, ok? Più dalle persone all'interno che magari più che da aiuti dall'esterno, quindi dall'esterno che abbiamo dallo Stato stesso. Concordi o meno? Ma è un discorso complesso e Infatti, no, so che si difficile. arriva in chiusura, però. No, diciamo che è difficile generalizzare perché c'è molto caso per caso. Direi che fino a qualche anno fa, diciamo che a livello statale non c'era proprio la cultura. C'erano musei importantissimi senza sito, con dei siti abborracciati, semplificati. E c'è stata per molto tempo la chiusura anche sull'idea dell'immagine, della diffusione dell'immagine. Quindi l'opera d'arte con i suoi diritti, che non deve essere divulgata, non deve essere così ceduta, no, liberamente, mentre all'estero sono arrivati molto prima in questo senso a capire che più un'opera è nota, più un'opera circola, più diventa così un tesoro che viaggia, no? Un ambasciatore che viaggia della propria istituzione.
Però mi sembra che le cose siano cambiate, in parte con la riforma per quanto riguarda i musei statali, in parte con insomma, le iniziative anche di una generazione più giovane, perché è inutile nascondere che, diciamo, certe resistenze erano anche parte di una mentalità un po' insomma, ancorata magari a vecchi schemi. Quello che secondo me appunto ancora manca è appunto avere dei rapporti, delle figure professionali incardinate e costantemente in rapporto con il pubblico, con l'istituzione, quindi soprattutto interne, diciamo per i musei più grandi almeno, che facciano quello, diciamo, costantemente. Può essere un Diciamo, problema di formazione costante. Questa è un po' una caratteristica che ho visto su più musei, che magari molti hanno detto, va bene, si esce dall'università, e se mi immagino, io sono uscito 6 anni fa dall'università, c'era un certo modo di lavorare, ecco, ad oggi cambia, quindi forse una sorta di formazione costante per chi lavora all'interno del museo e ovviamente supportato con delle persone che sono internamente al museo più propense magari a fare determinate cose, potrebbe essere la soluzione? ma sì, senza dubbio questo è sempre importante, Un avere aggiornamento, dai, una continuità. la continuità. Però tu stesso penso conosca già delle persone che sono già formate, io stesso ne conosco di persone formate che magari hanno anche la doppia competenza, che nascono storici dell'arte o archeologi e poi però si sono, diciamo, specializzati nella Certo. comunicazione o nella didattica, che pure è molto importante, Mhm. deve accompagnarsi a questo. Però magari sì, lavorano per società o lavorano per sì, su progetti, no? Sempre Però esterne, quindi c'è necessità di portarle all'interno, ovviamente. sì, sì, non c'è magari quella continuità che permette di guardare avanti al futuro in una maniera un po' più a lungo termine, ecco. Va bene. Allora, Dennis, grazie per la chiacchierata. Grazie a te. Beh, ribadiamo intanto, ok? Seguite intanto Alfabeto Fulcis, mi raccomando, trovate nei commenti c'è il link per per poter seguire il museo, però mi raccomando che qui l'auspicio che io continuo ad avere e quello che chiedo comunque, mi raccomando, dopo andate al museo una volta terminato questo coronavirus, terminata questa epidemia che ci sta tenendo in casa. E ti ringrazio veramente, Dennis, e anche da io sto facendo questa richiesta a tutti. Mi aspetto un invito per venirti di nuovo a trovare. Beh, volentieri, aspetto te, Michele, ovviamente aspetto. Si è fermato. Secondo Dennis, in chiusura ci siamo fermati. Ok, si è bloccato tutto. Ci vediamo allora settimana prossima, mi raccomando, puntuali. Stessa ora, 20:30. Enjoy!